Ciao ragazzi, oggi parliamo di Aaron Baker, un personaggio eclettico, bodybuilder, wrestler, musicista, attore e infine reverendo. Conosciuto come il Batman del bodybuilding, Aaron è stato uno dei migliori, ma anche più sottovalutati, atleti degli anni 90. Enjoy! Aaron Baker nasce a Flint, in Michigan, il 9 novembre 1960. In seguito la famiglia si trasferisce nel North Carolina e Aaron cresce in prossimità della costa est degli Stati Uniti. Appassionato di fumetti e sportivo, sin da ragazzino segue il wrestling e il bodybuilding. Intorno ai 15 anni comincia ad allenarsi ispirato da personaggi come Muhammad Makawi prima e Robbie Robinson poi. Sarà proprio lo stile e la forma di Robbie a influenzarlo maggiormente e ad avviarlo verso un metodo di allenamento basato su movimenti controllati, eseguiti con attenzione ad isolare il muscolo target piuttosto che concentrarsi solo sul peso sollevato. Finita la scuola, a 17 anni si arruola nei militari e si fa 4 anni come paracadutista. Conclude l'ultimo periodo del servizio di leva in California, dove ha modo di frequentare la mitica Gold Gym, ai tempi la mecca del bodybuilding, e sviluppare il suo grande potenziale genetico. Durante il giorno lavora come agente di sicurezza in uno store e la sera si allena con l'obiettivo di diventare un campione professionista. La sua ascesa non è rapidissima ma costante. Nel 1987 arriva quinto ai campionati nazionali NPC, è quarto nel 1989 e infine vince l'assoluto nel 1990, guadagnandosi la Pro Card IFBB. Dotato di spirito artistico, durante le esibizioni posa mascherato come Batman e comincia a essere riconosciuto come il Batman del bodybuilding. Nel 1991 ottiene un lucroso contratto con la WBF, una federazione nuova ed emergente fondata da Vince McMahon, che si contrappone alla IFBB ripromettendosi di portare la popolarità del bodybuilding a livello del wrestling, promuovendo i bodybuilder non solo come atleti, ma soprattutto come personaggi e come star. Di fatto all'epoca la IFBB pagava ben poco i suoi atleti professionisti, e furono in parecchi a saltare sul carro della WBF. Ricordiamo Gary Stridon, Mike Christian, Jim Quinn e lo stesso Lou Ferrigno, che però non gareggiò mai. Gli atleti guadagnano bene, ma la WBF dura solo 2 anni e in seguito Aaron rientra nella IFBB, dove ha modo di confrontarsi con i migliori atleti dell'epoca. Con un peso in gara di oltre 105 kg per 1,73 m di statura, dal 1993 al 1998 gareggerà in oltre 20 competizioni, ottenendo come miglior piazzamento un secondo posto dietro Flex Wheeler all'Ironman del 1995. Al Mister Olympia invece non andrà mai oltre il 9° posto, anche se sono in molti a ritenere che Aaron meritasse molto di più. Ma la sua provenienza da una federazione concorrente e l'altissimo livello degli atleti degli anni 90 ne hanno pregiudicato i piazzamenti. Nel 1998, dopo il divorzio dalla moglie e un 14° posto al Mister Olympia, Aaron lascia il bodybuilding e si dedica al wrestling professionale, che praticherà per 3 anni. La rottura di un bicipite e numerosi problemi personali lo inducono a ritirarsi. Nel 2003, a 42 anni, tenta il rientro nelle gare di bodybuilding con l'obiettivo di vincere il Mister Olympia Master. Partecipa all'Ironman ma si piazza solo 8°. Le possibili sponsorizzazioni non si concretizzano e Aaron si ritira dallo sport agonistico. È tempo di reinventarsi una vita. Aaron sente la chiamata di Dio e scopre la sua vocazione. Passa attraverso un periodo che chiamerà di rinascita, si trasferisce a Maui, alle Hawaii, diventa reverendo e comincia a lavorare in chiesa e come predicatore, insegnando e consigliando le persone che gli si rivolgono per migliorare la propria vita. Oggi, a oltre 60 anni, Aaron vive a Seattle. Si conserva giovanile e in salute e continua la sua attività di ministro della chiesa. L'allenamento di Aaron è stato ispirato inizialmente da Robbie Robinson e in seguito da Mike Mentzer, che gli fece apprezzare l'importanza di evitare il sovrallenamento. Nella sua lunga carriera Baker ha usato sia tabelle ad alto volume e frequenza che routine ad alta intensità, e ritiene che tutti i metodi di allenamento diano risultati se si lavora con grinta, impegno ed intensità. Oggi lo vediamo in azione durante un allenamento per il petto dove lavora insieme a Robbie Robinson, eseguendo esercizi alla chest press e ai cavi incrociati. Double bite from the front, 7 of them. Side chest, that's 8 of them. Double bite from the rear, that's 9 of them. Most muscular, most muscular, most muscular. That's what I got. That's 9 of them. Most muscular, 6 of them. 7 of them. That's 8 of them. Which one, this one? Or that one? Riassumendo, la vita e le vicissitudini di Aaron Baker ci mostrano una interessante storia di evoluzione personale sia fisica che spirituale. E le difficoltà incontrate da Aaron nell'affermarsi sui palchi di gara, nonostante il suo fisico incredibile, ci ricordano che non abbiamo il controllo completo su quello che avviene nella nostra vita. Quello che davvero conta è godersi il viaggio.
Ciao, alla prossima!